Abbiamo bisogno di connessioni sempre più veloci perché abbiamo sempre meno tempo da sprecare, o forse perché abbiamo sempre meno pazienza di aspettare. È l'era del tutto e subito. Ma quanto sono veloci le connessioni più veloci di oggi? Te lo dico tra 15 secondi. Con fili, senza fili, ADSL, fibra ottica, Wi-Fi, 4G, 5G, eccetera. Oggi di sistemi per connettersi alla rete ne esistono a decine, ma quanto si può davvero andare veloci? Per capirlo, prima di vedere i limiti delle tecnologie di connessione, bisogna vedere i limiti dei dispositivi che usiamo per connetterci alla rete. Prendiamo per esempio i computer. Che siano PC desktop o laptop, il 90% dei PC in circolazione è dotato di una scheda Ethernet da 1 gigabit per secondo. Questo significa che, indipendentemente dalla tecnologia di connessione che si utilizza, se siamo collegati attraverso questa rete, non possiamo andare oltre questo limite di velocità. Sul fronte del Wi-Fi va anche peggio. La maggior parte dei laptop in circolazione è fermo al Wi-Fi di quarta generazione, che utilizza lo standard IEEE 802.11n, che ha un limite di 600 megabit al secondo. Solo le generazioni 5 e 6 di Wi-Fi permettono di andare oltre al gigabit di secondo, con lo standard più recente che promette velocità nell'ordine dei 10 gigabit al secondo. Questo sempre se le altre parti in gioco sono pronte a ricevere e gestire tante informazioni. Tanto la scheda Ethernet quanto un adattatore Wi-Fi sono collegati in qualche maniera al bus di sistema. Se la connessione avviene attraverso PCI Express 3, il limite di banda passante è di circa 15 gigabit per secondo, poco più del doppio se si usa PCI Express 4. Se però il collegamento avviene attraverso altri sistemi, per esempio USB, come nel caso delle chiavette Wi-Fi, questi valori precipitano. Un USB 2.0 raggiunge appena i 480 megabit per secondo, mentre l'USB 3.0 raggiunge i 4,8 gigabit per secondo. Ma fingiamo per un istante che la scheda Ethernet o l'adattatore Wi-Fi siano sempre collegati al bus più veloce disponibile. Il limite di velocità massima a cui possiamo andare è quella del bus di sistema? Sì e no, dipende. Se il resto del sistema è abbastanza veloce da gestire ed eventualmente scrivere questo traffico dati su un eventuale supporto, allora sì. Però la maggior parte degli SSD NVMe su PCI non riesce a superare i 5 gigabit al secondo. Ma fingiamo che questi limiti non esistano e andiamo a vedere le velocità limite permesse dai vari sistemi di collegamento. Filo di fusione. La maggior parte dei più giovani non saprà nemmeno di che cosa si tratta. Era un sistema grazie al quale i segnali delle emittenti radio veniva convogliato sul doppino telefonico per permettere un ascolto migliore. Onde convogliate. Da questo sistema discende la DSL, onde in radiofrequenza convogliate su filo. Il problema della DSL è che il limite di velocità dipende dalla distanza tra l'utente e l'ultimo nodo. Se la fibra ottica non ti arriva direttamente a casa, il collegamento dell'ultimo miglio avviene con una tecnologia simile a questa, e questo è il motivo per cui molte connessioni vendute come fibra in realtà non riescono a superare i 100 megabit al secondo. Ma se la fibra arriva direttamente a casa? Gli apparati di connessione in commercio hanno un limite di velocità attorno ai 40 gigabit al secondo, mentre si stima che il limite di questa tecnologia di connessione sia nell'ordine di alcuni terabit al secondo. Ma tanto difficilmente si troverà un contratto ad uso domestico con una velocità superiore a 1 gigabit al secondo. E su mobile, i sistemi 4G, utilizzando LTE Advanced, permettono di raggiungere velocità nell'ordine del gigabit, mentre il 5G permette velocità di circa il doppio, sempre che non ci siano limiti imposti dall'operatore, dal traffico o dalla ricezione, cioè praticamente mai. Ma allora qual è la connessione più veloce di sempre? Il piccione viaggiatore? No, non sto scherzando. Esiste un protocollo di trasferimento dati, l'IP-OAC, IP Over Avian Carrier, che era nato come pesce d'aprile nel 1990, ma che oggi ha dimostrato di poter essere competitivo con le connessioni più veloci. Come funziona? Semplice, un piccione viaggiatore
può trasportare circa il 10% del proprio peso a una velocità di circa 80 km/h. Questo significa che un piccione medio può portare più di 30 grammi di peso. Ora, un SSD NVMe da 2 TB pesa circa 9 grammi. Questo significa che un piccione viaggiatore ne può portare almeno 4, che sono 8 TB di dati. Visto che viaggia a 80 km/h, un piccione è in grado di coprire l'ultimo miglio in poco più di un minuto. Altro che fibra. Se il video ti è piaciuto, considera l'idea di scriverlo in un commento, lasciare un like o iscriverti al canale. Alla prossima! Ah, questa è la lista della spesa. Uova, farina, zucchero, lievito per dolci,